Mi buttano fuori da Hitler Diego tu non hai già salvato i tre con la mediana, non so se li sei fuori Vito è capotto ragazzi Vito è capotto Ecco Doni Cosa ha preso? Cosa ha preso? Cosa ha preso? Guarda qua che Dio che era di bucchino Primo piano che fa e ne la fa Anche Diego diventa fuori Hai già dato tutto Diego Esca da campione Ma non fa l'altra squadra Esca da campione Esca da campione Dio Dio si ha preso Che Dio Dio avanti Dio diventa forte anche al real eh Dio cazzo Oh pibe Palla un po' Guarda che ecco gioco eh Dio cazzo Dio cazzo